Buonasera, ben ritrovati con l'informazione di Telefriuli. Schizza il prezzo del carburante alla pompa, trema il settore dell'autotrasporto. Se la situazione dovesse rimanere la stessa nei prossimi mesi in Friuli Venezia Giulia, le ditte che dovranno chiudere i battenti non si conteranno più sulle dita di una mano. Se la situazione dovesse rimanere la stessa in assenza di un ritorno a condizioni favorevoli, numerosi imprenditori saranno costretti ad alzare bandiera bianca. Nelle parole di Stefano Adami, presidente regionale di Confartigianato Trasporti, è racchiusa tutta la preoccupazione del momento, dopo che i prezzi dei carburanti alla pompa stanno salendo vertiginosamente. Il diesel, tanto per intenderci, oggi sfiorava in autostrada i 2,50 € al litro. Sebbene gli autotrasportatori siano tornati ad usufruire dello sconto di 20 centesimi al litro che era stato momentaneamente sospeso, è evidente come questa situazione sia diventata insostenibile, per due motivi principali: la mancanza di competitività con la vicina Slovenia, dove il carburante è tornato sotto l'1,50 € al litro, e perché i margini di guadagno per le ditte di autotrasporti, che si attestano attorno al 30% di quanto un'azienda spende in un anno, si stanno sempre più assottigliando, senza contare poi la carenza ormai cronica di camionisti. Una tempesta perfetta che si è già abbattuta sulle ditte più piccole, col rischio effettivo che da qui ai prossimi mesi si assista ad un'inesorabile sequela di chiusure, dovuta al fatto che non solo la liquidità in cassa si è esaurita, ma anche l'impossibilità di scaricare gli aumenti dei costi sul committente. Adami, parlando di continue speculazioni, non riesce proprio a capire come i prezzi della pompa stiano crescendo quando è in netto calo il costo del carburante al barile. Le difficoltà sono state rappresentate a tutti i livelli, ha chiarito il presidente regionale di Confartigianato Trasporti, ma al momento sono arrivati soltanto piccoli segnali, quasi impercettibili per la nostra categoria. Senza un intervento deciso del governo, le chiusure non si conteranno più sulle dita di una mano. E mancano poche ore al debutto dei nuovi 3 autobus elettrici che attraverseranno Udine. I mezzi green entreranno in funzione domani mattina, quando sarà attivata la nuova circolare del centro storico, linea 14. Dopo numerosi ostacoli, è il caso di dirlo, la nuova linea diventa finalmente realtà. Partirà domani mattina alle 9 il primo autobus della circolare di Udine. La nuova linea sarà attivata attorno al centro storico del capoluogo friulano e sarà percorsa da soli mezzi elettrici. Veramente siamo riusciti a farla nonostante i problemi che abbiamo avuto, perché 2 anni di Covid non ci hanno permesso assolutamente di poter approcciare a questa linea. Poi c'è stato il 2022 che dovevamo capire dove farla passare veramente, perché c'era l'occupazione degli stalli pubblici. Parentesi anche su questo: verranno tolti solo alcuni occupazioni pubbliche, mi pare 5 o 6 in tutto. Le corse avranno un intervallo di 15 minuti tutti i giorni feriali dalle 9 alle 20. I nuovi mezzi elettrici entreranno nel cuore pulsante della città, a nord di via Mercato Vecchio e a sud, quindi praticamente riabbracciando quelle che sono le 2 vie che non erano prima attive, cioè che erano attive e che sono state soppresse, come via Aquileia e via Gemona. Ecco, tutto questo facilita anche il raggiungimento del centro storico della nostra magnifica città, e quindi anche la sostenibilità degli stessi turisti che possono accedere a tutte le zone, non solo i turisti, anche i residenti, attraverso questi mezzi elettrici. E vediamo come si presenteranno questi mezzi elettrici attraversando la città, che sarà la prima volta che accade. E passando alla sanità, domani riaprirà l'RSA dell'ospedale di Palmanova, chiusa in periodo di pandemia da Covid-19. Si tratta di una struttura necessaria, visto che sul territorio gravano 13 case di riposo, ci ha riferito il vice sindaco Martinez, ora sceso in difesa del pronto soccorso e del reparto di chirurgia. Dopo 2 anni di attesa, domani sarà riattivato il servizio della residenza sanitaria assistenziale dell'ospedale di Palmanova. L'RSA di Ielmicco potrà ospitare 20 pazienti e sarà posizionata negli stessi locali di una volta, ovvero vicino al reparto di medicina. Nel periodo di pandemia ci hanno tolto la chirurgia d'urgenza, ci hanno tolto l'RSA e finalmente adesso si è capito che era necessario ridare questo servizio al territorio, perché stiamo parlando di persone fragili che, uscendo dalle medicine, delle 2 medicine di Palmanova, andavano trasferite a Latisana e lasciando a casa coniugi, anziani, lasciando a casa figli. E dico, un servizio tolto al territorio, un territorio sul quale gravitano 13 case di riposo, e quindi era necessario.
Proprio nella commissione consigliare sul futuro dell'ospedale che si terrà domani sera, il vice sindaco chiederà anche la riattivazione della chirurgia d'urgenza. Chiederemo chiaramente che Riccardi e Federica mantengano gli impegni che hanno preso quando hanno chiuso il punto nascita e chiederemo a voce forte che non venga chiuso il pronto soccorso di Palmanova. C'è questo pericolo, se chiudiamo il pronto soccorso, un ospedale non si potrà chiamare tale, come attualmente, mancando la chirurgia d'urgenza, mancano dei tanti servizi al territorio e di questo la gente ha capito, ne sta soffrendo e penso che sulla pelle della gente non si può più scherzare. La notizia era nell'aria, è stata ufficializzata soltanto pochi minuti fa. Il sindaco del comune di Valvasone Arzane, Marcus Maurmeier, ha annunciato le sue dimissioni da primo cittadino del borgo medievale della destra Tagliamento, una scelta, ha spiegato, dettata dalla volontà di candidarmi alle prossime elezioni regionali nella lista di Fratelli d'Italia. Le dimissioni scatteranno obbligatoriamente domani, come prevede la legge regionale, ma Maurmeier rimarrà in carica per altri 20 giorni. Il comune sarà retto quindi dal vice sindaco Massimiliano Bellone, che traghetterà per circa 2 mesi l'ente fino alle prossime elezioni comunali previste per il 2 e 3 aprile 2023. Non è stata una scelta semplice, riferito, ma dopo 14 anni da sindaco ritengo di aver acquisito capacità ed esperienze che vorrei mettere a disposizione di un territorio più ampio. La decisione di Maurmeier sarà certamente seguita da altri primi cittadini. Domani ve ne renderemo conto nel dettaglio. Il Consorzio Universitario di Pordenone cerca nuovi spazi dopo la disponibilità degli Atenei di Udine e Trieste di investire con nuovi corsi nella città del Noncello. Intanto la Casa dello Studente ha fatto sapere di voler mantenere la propria autonomia. Nessuno tocchi la Casa dello Studente di Pordenone. Dopo la proposta del sindaco Ciriani di utilizzare l'immobile della diocesi per venire incontro alle necessità del consorzio universitario di trovare nuovi spazi in un contesto più centrale della città, il vescovo Monsignor Giuseppe Pellegrini ha messo fine alle voci di uno smantellamento della stessa Casa dello Studente Lino Zanussi. Nessuno voleva togliere l'attività della Casa dello Studente, semmai voleva essere un aiuto nei confronti di una centrale culturale che mi risulta abbia qualche difficoltà finanziaria. Quello che è certo però è che l'Università di Pordenone necessita urgentemente di nuovi spazi. C'è la disponibilità tanto dell'Ateneo di Trieste quanto di quello di Udine di poter aumentare i corsi, significa portare centinaia di ragazzi in città. C'è una richiesta che secondo me è assolutamente legittima e di creare un secondo polo più centrale, perché i ragazzi non vedono di buon occhio la struttura di Borgo Meduna che è distale, quindi quella verrà mantenuta, verrà anche potenziata, investiremo 5 milioni di fondi europei per rendere più vivibili, più godibili gli spazi universitari. Nel 2024 ci aspettiamo di poter aprire le porte di un nuovo polo universitario con tanti studenti e con nuovi corsi in linea tra l'altro con le esigenze delle nostre imprese. Primo bilancio per la nuova amministrazione comunale di Aviano. A 6 mesi dal suo insediamento, il sindaco Paolo Tassan Zanin ha annunciato la partenza di opere pubbliche che interesseranno soprattutto le scuole per una spesa che sfiora i 20 milioni di euro. 19 milioni di euro per mettere in sicurezza le scuole. Ad Aviano è partita la stagione delle grandi opere pubbliche, che vedrà da parte dell'amministrazione civica un'attenzione particolare nei confronti proprio dell'edilizia scolastica. La grossa sfida sulle scuole ormai a tutti nota, quella delle medie. Siamo riusciti a portare a termine l'iter per definire il progetto, il progettista, ovviamente condizione sine qua non per poter arrivare effettivamente alle opere. Abbiamo ottenuto qualche finanziamento in più anche per quanto riguarda le scuole elementari, già in fase di progettazione, e l'ultima importante notizia del dicembre 2022, i fondi PNRR per le scuole materne, 1.300.000 euro per mettere in sicurezza il plesso comunale. Ovviamente siamo riusciti, effettivamente con non poca fatica, a far ripartire anche i lavori della biblioteca. Può considerarsi soddisfatto il sindaco Paolo Tassan Zanin, che eletto lo scorso giugno si è però già trovato ad affrontare alcune difficoltà. Questo naturalmente è un bilancio che riteniamo positivo. Le difficoltà ci sono ovviamente per tutti, in particolare pensiamo ai costi ad esempio energetici che abbiamo dovuto piano piano tamponare, ma questo è il messaggio che abbiamo dovuto dare alla cittadinanza per un po' un cambio di orientamento e di passo. Una donna di 90 anni residente a Udine è stata investita questa mattina dalla sua stessa automobile. L'incidente si è verificato a Tarvisio, in via Vittorio Veneto. L'anziana, prima di gettare le immondizie nei bidoni della spazzatura, si sarebbe dimenticata di azionare il freno a mano della sua macchina, che posteggiata in pendenza si è mossa di fatto travolgendola. Per liberarla si è reso necessario anche l'intervento dei vigili del fuoco, oltre che del personale sanitario. È stata poi elitrasportata in condizioni serie all'ospedale di Udine.
Un incendio ha interessato questo pomeriggio la cantina di un'abitazione di Manzano in via Diaz per cause che sono in corso di accertamento da parte dei vigili del fuoco che sono intervenuti in forze sia dal comando provinciale di Udine che da quello di Gorizia e dei carabinieri della compagnia di Palmanova. Le fiamme hanno causato numerosi danni. È possibile che l'origine del rogo possa essere ricondotta ad un cortocircuito. Leggermente intossicato un uomo di 42 anni che è stato accompagnato all'ospedale per accertamenti. 3 bidoni delle immondizie sono invece stati bruciati ieri notte in via Afro Basaldella, siamo a Udine, è successo attorno alle 4:30. I residenti allarmati dalle fiamme hanno immediatamente chiesto l'intervento dei vigili del fuoco. I pompieri intervenuti insieme a personale della polizia della questura di Udine hanno domato il rogo. Non si esclude l'origine dolosa, intanto i residenti hanno chiesto maggiori controlli all'amministrazione comunale e alle forze dell'ordine al fine di evitare il ripetersi di simili episodi. È stata lanciata una raccolta firme per chiedere alla Regione Friuli Venezia Giulia di attivare la sanità veterinaria di emergenza. Sentiamo i particolari in questo servizio. Realizzare uno studio per istituire un sistema di sanità pubblica veterinario che preveda un'area dedicata alle emergenze e alla medicina di base. La raccolta firme è stata lanciata dalla pagina Facebook Sanità Pubblica Veterinaria FVG, da dove si potrà vedere anche dove saranno collocati i punti per raccogliere le firme che verranno poi presentate in Consiglio regionale. Gli animali d'affezione ormai sono una componente ormai diffusissima nella nostra società, generano un indotto importante dal punto di vista economico e soprattutto sono un guadagno per quanto riguarda la qualità della vita dei proprietari, dall'attività fisica che magari fa chi ha un cane nel muoversi, dalla socialità maggiore che può avere un anziano, al bambino che sviluppa delle attenzioni particolari verso l'altro essere vivente. Oltre alla sanità veterinaria, la raccolta firma chiede il finanziamento di una linea contributiva di calmieramento totale rimborso delle spese veterinarie e un rimborso per le spese degli animali di affezione ritenuti di pubblica utilità come le unità cinofile volontarie. Il calcio, l'UFM Monfalcone ha vinto la finale di Coppa Italia di promozione. La partita disputata oggi pomeriggio sotto la pioggia allo Stadio Boito si è decisa ai calci di rigore. Tanti i rammarichi per la Sacilese. Via della finale di Coppa Italia di promozione. In campo le vedete già schierate la Sacilese e l'UFM. Stolfo in possesso di palla, entra in area, serie di finte ai danni di Cristofoli, mette in mezzo il colpo di tacco e la grande risposta di Grubizza. Cristofoli entra in area, evita il portiere, poi si ferma il servizio, va con il sinistro, Murato. Va da Cristofoli, Tellang mette fuori, poi il servizio per Molinari sull'auto di sinistra, il sinistro, miracolo, che parata, UFM che riparte il traversone sul secondo palo, il colpo di testa di Molinari, calcio di punizione già battuto da Precai sul palo lontano, prova a svettare di testa, poi il pallone messo dentro, dal Cin che va al traversone, mette fuori poi Dimas con il destro, il tiro e poi la clamorosa occasione. 90 minuti regolamentari si sono chiusi sullo 0-0. Al Drigo che va al servizio con il sinistro, mamma mia, fuori di pochissimo. Nadal che va allo scambio con Dimas, prova a entrare in area, Nadal dentro l'area, Nadal va con il sinistro. UFM e Sacilese si giocheranno la Coppa Italia di promozione ai tiri di rigore. Parte Dimas, va con il destro, parato, fischia Nicole Puntel, parte a Campora al tiro, la rete, l'UFM vince la Coppa Italia di promozione 5-3. Avete visto gli highlights quindi interamente trasmessi, la partita è stata interamente trasmessa oggi pomeriggio dalla nostra emittente televisiva. Tanto entusiasmo, partecipazione e calore ieri sera a Forni di Sopra per l'arrivo della fiamma di Eyof nella piazza centrale piena di gente, la suggestiva cerimonia di accensione del bracciere a cui hanno partecipato le istituzioni locali, regionali e nazionali. Il viaggio della torcia ha visto come protagonisti in qualità di teodofori alcuni rappresentanti delle più importanti società sportive e sci club del territorio accompagnati dalla mascotte ufficiale, la marmotta Cughi.
Al benvenuto iniziale del presidente di EIOF 2023 e del vice sindaco Lorenzo Antoniutti si sono unite anche il vice ministro della transizione ecologica Vania Gava e l'onorevole Aurelia Babisutti. A rappresentare il Consiglio regionale il vicepresidente Stefano Mazzolini. Forno di Sopra ospiterà le competizioni dello sci alpinismo, disciplina che vedrà il suo debutto ai Giochi Olimpici giovanili europei proprio in Friuli Venezia Giulia in occasione di EIOF 23 Friuli Venezia Giulia. Era questa la nostra ultimissima notizia, grazie per l'attenzione, grazie per averci seguito come sempre, vi lascio al resto della programmazione di Telefriuli, una buona serata.